Allora, direi che siamo in live, come di consueto vediamo se StreamYard ovviamente ci dà qualche segno di vita. Direi proprio di sì e quindi di conseguenza bentornati su Parresia. Allora, ci stiamo avventurando, ormai siamo verso la conclusione anche di questa serie, ma non con questa live, ma con quella successiva del prossimo mese, dove analizzeremo un pochino di più le paci di Vestfalia fino ad arrivare anche alla pace dei Pirenei, quindi oltre il termine, diciamo, cronologico del 1648, arriveremo sino al 1659, ma questa è una storia successiva. Oggi parliamo della fase francese della guerra dei 30 anni. Lo faremo con Riccardo Mardegan di Accademia dei Pugni, che ci è venuto a trovare. Ti ringrazio per il tempo che ci concedi tra i tuoi mille impegni, quindi grazie Riccardo. È sempre un piacere essere qui. Salve a tutti e niente, E iniziamo, in poche e parole. Allora, iniziamo a questo punto. faccio una doverosa premessa, credo, Riccardo, che forse è giusto fare. Sì. Qua abbiamo forse la fase più lunga, la fase forse anche a parità, diciamo, di battaglie con la fase precedente, ci siamo, forse leggermente di più, però è anche la fase, devo dire, molto più politica, cioè nel senso che è proprio in questa fase, lo dicevamo poco fa fuori live, che si inizia un pochino, piano piano, a intavolare le varie trattative per la futura pace, anzi per le future paci di Vestfalia. E quindi è proprio questa la parte più interessante e che, come di consueto, ormai mi hanno tacciato come colui che demonizza la manualistica, ma in realtà non è così, io mi limito semplicemente a segnalare effettivamente delle lacune e nel mio piccolo tentare di dare una spiegazione un pochino più diciamo ampia e approfondita insieme agli ospiti che di consueto invito qui, manca proprio tutta la parte che va almeno dal 43 al 48, cioè di punto in bianco abbiamo un salto dalla battaglia di Rocroi, e ne parleremo, fino alla pace di Vestfalia, perlomeno questo nella manualistica. È chiaro poi che se si va in maniera un po' più specifica a leggere degli studi più approfonditi, sappiamo invece che cosa è accaduto in quegli anni, cioè se ne sono date, ma hanno cercato anche di venire a patti. Allora, arriviamo quindi a questa fase che va dal 1635 fino al 1648 e quindi io intanto agevolo le tue slide, direi di passare Benissimo. già alla Sì, prossima. guarda, riassumendo è praticamente la fase più incompresa ecco, della guerra, no? Perché succedono molte cose e come diceva giustamente Luca è politica, però appunto è anche militare, forse nel senso diciamo più prussiano del termine, no? Dove la politica e il mondo militare si mischiano, non si capisce più quale viene prima, quale dopo, poi vedremo bene. Comunque il 35 diciamo si apre con sostanzialmente un momento subitaneo, diciamo momentaneo anzi, di stasi, dove l'impero, dopo tutte le, diciamo, le vicissitudini delle precedenti fasi, è diciamo tutto sommato in buona salute, nel senso che il panorama internazionale è quello diciamo delineato dalla pace di Praga, quindi diciamo all'interno dell'impero sono state bandite le fazioni, tanto quella cattolica quanto quella protestante, e fondamentalmente tutti diciamo i potentati di un certo rilievo all'interno dell'impero hanno giurato fedeltà a Ferdinando II, con alcune eccezioni, in particolare il Palatinato, che però di fatto è un signore senza stato in questo momento. I nemici, diciamo, il nemico anzi principale non è informissima, stiamo parlando della Svezia, che diciamo in questo momento è in un momento di stasi, è arroccata negli ultimi porti che gli rimangono diciamo nel nord-est della Germania, ma poi approfondiremo. Gustavo Adolfo naturalmente è morto qualche anno prima, la guerra e lascia diciamo sul trono una bambina di 8 anni, se non ricordo male, Cristina, che è coadiuvata da una sorta di plenipotenziario, un valido svedese che è Axel Oxenstierna, che chiameremo Axel per l'amor di Dio, Ox se no, che
anche lui, diciamo, è una sorta di Richelieu, che è magari una figura che c'è più familiare, quindi un tizio che ha una grande considerazione del ruolo che deve avere la monarchia, nel suo caso svedese, nel panorama internazionale, e che almeno per il momento non vuole mollare l'osso. Altro fronte caldissimo della guerra, cioè i Paesi Bassi, sono anche lì in un momento, diciamo, molto delicato, congiunturalmente, diciamo, favorevole alla Spagna, perché i Paesi Bassi, che sono, cioè, un po' il cuore, uno dei cuori pulsanti del conflitto, che si sdoppia, no? Come abbiamo raccontato nell'altra live, nella guerra degli 80 anni, no? Quindi nella guerra dei 30 anni, guerra degli 80 anni si sovrascrivono, si confondono, insomma, in questo tessuto intrecciato stretto, come piace a noi storici, ecco. E i Paesi Bassi hanno un problema anche qui di fazioni politiche, perché all'interno della Repubblica il principe, diciamo, l'autoproclamato principe in un certo Lo senso, Stadtholder. lo Stadtholder, che però si faceva chiamare Altezza Federico Enrico, di lingua francese, di madre francese soprattutto, che appunto quando doveva incontrare delegati francesi, ma non solo, si faceva chiamare Altezza, ecco, diciamo che suscitava qualche chiacchiericcio nelle repubbliche, che a questo punto, dovendo scegliere tra francesi e spagnoli, a questo punto quasi quasi per gli spagnoli almeno è una cosa che già conosciamo, quindi si forma una sorta di partito della pace, che paradossalmente è filo spagnolo, contro un partito della guerra, cioè della prosecuzione della guerra, che è filo francese, ma che è rappresentato dallo Stadtholder, però con questi problemi qui. C'è anche un tentativo di avvicinarsi, anzi, tra Olanda, insomma, Province Unite e Inghilterra. C'è un matrimonio combinato con il re, anche altro chiacchiericcio che si muove ovviamente dalle fronde fermamente repubblicane, diciamo in maniera proprio violentemente repubblicane. Gli olandesi dicono ok, o siamo francesi o siamo inglesi, comunque di certo non siamo repubblicani, ma gli inglesi in questo momento hanno altri problemi, a breve scoppierà anche una guerra civile da loro, quindi insomma non sono un pensiero attualmente per la Spagna, almeno adesso. 1635, nel 1639 le cose cambieranno molto e molto rapidamente. Sì, sarebbe giusto anche dividere un po' questa fase in ulteriori due fasi, nel senso, sì, la prima fase è una fase di fatto in cui la Francia entra in guerra tra parentesi sfruttando diciamo un casus belli, cioè la Spagna inizia praticamente e non solo a invadere o comunque a, diciamo, prendersi l'elettorato, ecco, di Treviri o Treviri. E ovviamente esatto, di Trier. E ovviamente tu sei dal 1632 i francesi avevano di fatto una sorta di protezione lì all'interno. Chiaramente questo, diciamo, spinge finalmente Richelieu ad entrare davvero con il piede nel territorio di guerra, ok? E non solo, quindi per vie, diciamo, a cross, indirette, tranne che per alcuni casi, come ad esempio quello che abbiamo analizzato nella live sul teatro italiano. E quindi di conseguenza, insomma, abbiamo finalmente, oserei dire, una Francia che entra ufficialmente in guerra, ma che nella prima fase di questa guerra, che almeno fino al 40-41 va, insomma, zoppica un pochino, poi di fatto è un po' un diesel, cioè inizia poi solo nell'ultima parte a vincere, e poi successivamente nella seconda fase, dal 41 al 48, invece inizia ad essere veramente forte anche perché a est ha l'esercito svedese, che certo. allora ha avuto tentativi di fatto la Svezia di Oxenstierna di un po' abbandonare la Francia, no? E ne parleremo, però alla fine tutto si risolse con qualche trattato, o meglio con la ratifica di trattati precedenti, in verità. Certo. No, appunto, diciamo, la posizione della Francia è un po' la posizione degli Stati Uniti nella seconda guerra mondiale, no? Entrano sperando di spaccare tutto, si rendono conto che non hanno alcuna competenza bellica, almeno per il momento, imparano sulla pelle dei loro uomini e poi riescono a... E ci sta anche questo parallelismo con una Svezia che invece resiste a est come l'Unione Sovietica, vabbè, ma andiamo avanti. E quindi loro entrano in guerra, diciamo, tra l'altro in un momento
complesso e in un luogo anche complesso, cioè la Valle del Reno, che era vitale per la Spagna per il famoso cammino spagnolo. Naturalmente gli spagnoli per diciamo rinforzare e rifornire i loro uomini in Belgio, per usare diciamo dei termini attuali per capirsi, insomma, nelle Fiandre, ecco, non potevano passare per la Spagna, naturalmente, che era una monarchia ostile da sempre, ma appunto avevano un sofisticato sistema di specchi e leve che da Milano, passando appunto per la Svizzera, la Germania, arrivava poi fino a Bruxelles, e da lì insomma le Fiandre erano un territorio diciamo più o meno mantenuto in ordine da niente po' di meno che il fratello di Filippo IV, il cardinale Infante Ferdinando. Attaccare tra l'altro, scusami, qua ti interrompo, Ferdinando, che ovviamente ha una forte parentela con quello che sarà il futuro imperatore da qui a 2 anni, parliamo del 35, adesso nel 37 verrà posto sul trono imperiale Ferdinando III invece, e qua abbiamo i 2 Ferdinandi che erano vincitori all'epoca della prima battaglia di Nördlingen nel 1634, cioè pochi mesi dopo l'assassinio di Wallenstein, e quindi già forti con questa aura fondamentalmente di grande prestigio bellico, oltre che anche grande testa, specialmente per Ferdinando III, che era molto diverso dal babbo. Certo. Molto meno di fatto legato alla confessione cattolica rispetto al papà, che invece fondamentalmente fu per buona parte della sua giovinezza addestrato, istruito più che altro, e non solo, anche consigliato dai collegi gesuiti. Sì, poi sono anche delle scene negli ultimi momenti di vita sua di Ferdinando II, sono proprio da monaco, insomma, scrive questo testamento dove fondamentalmente lascia l'impero a Dio, fondamentalmente è soddisfatto di quello che fa, effettivamente poi quando muore lui pare che le cose si stiano per chiudere, fondamentalmente si sbagliava di grosso, è più un Filippo II, diciamo, è come personalità, quindi una persona diciamo che proprio viveva effettivamente viveva una fede personale, mentre magari Ferdinando III sì, chiaramente non aveva la faccia dell'ateo, però capiva gli svolti politici naturalmente di una scelta di questo tipo, specialmente in un territorio che era ormai irrimediabilmente diviso per questioni confessionali. Ecco, a proposito proprio, guarda, poi a me dispiace perché ci sono tantissimi spunti su cui parlare. Devi. Anche sulla questione confessionale e politica, questa fase è estremamente importante, perché noi abbiamo ora un regno di fatto cattolico che va contro un impero e un altro regno che sono cattolici entrambi. Certo. Cosa vogliamo dire qui? Vogliamo dire che praticamente ormai non abbiamo più l'importanza della confessione per, diciamo, creare fazioni di guerra contrastanti, ma ora abbiamo più la politica, più la ragion di Stato e di fatto il pensiero della potenza monarchica, ovviamente della rispettiva potenza monarchica, che diventa primario e che poi ovviamente sarà di fatto anche alla base di quella che sarà la pace di Westfalia. Certo. Quindi questa fase è il trionfo della Realpolitik, diciamo, no? Poi uno tra tutti è proprio, ma a sto punto guarda, andiamo alla slide successiva, che uno tra tutti, tra i protagonisti di questa fase e anche di questo modo di intendere la politica, è proprio Richelieu. Richelieu fa delle scelte che appunto, se usiamo i paradigmi precedenti, non hanno alcun senso. Lui arma un capo popolo, perché non era di più di questo, un certo Rohan, lo manda dai Valloni, era un ugonotto, no? Come si dice in Francia, un protestante, con lo scopo praticamente di mettere i bastoni tra le ruote agli spagnoli in Svizzera, riuscendoci tra l'altro, e cercando anche di fare il colpo gobbo, perché mentre Rohan è in Svizzera, fondamentalmente Richelieu, diciamo, contatta un personaggio molto ambito, che poi vedremo, che è Bernardo di Sassonia-Weimar, un protestante proprio che sfegatato, possiamo così dire, e il colpo gobbo consiste nel fatto che lui, nel suo sogno malato di Richelieu, avrebbe voluto far sposare Bernardo con la figlia di Rohan. La cosa non va in porto, naturalmente.
le fonti ci parlano del fatto che Bernardo porta al teatro la figlia di Rohan 2 volte e poi non si vedono più. E entrambi, ripeto, protestanti, eccetera, ma sono, diciamo, il grimaldello che Richelieu usa per poi impostare una politica che andrà avanti fino alla sua vita, al termine della sua vita e anche molto oltre. Dicevamo, i protagonisti potremmo dire si dividono in due parti, i protagonisti diciamo in chiaro e quelli in scuro. Questi qua sono i protagonisti noti, sono quelli che conosciamo tutti, sono quelli del manuale, come diceva giustamente Luca. Abbiamo quindi Ferdinando II e successivamente Ferdinando III d'Asburgo, quindi gli imperatori del Sacro Romano Impero, che sono diciamo un po'... Stavo per dire un po' il protagonista della situazione, in realtà è un po' l'impero è un po' una sorta di palcoscenico, è l'occhio del ciclone dove si catalizzano tutte quante le tensioni di un'Europa che doveva fare i conti con se stessa in un certo senso. E abbiamo già presentato il dottor Axel Oxenstierna, quindi il plenipotenziario svizzero, svedese, che diciamo è il tutore, una sorta di reggente di Cristina, regina di Svezia. Tra l'altro i due hanno anche un rapporto molto complesso di amore e odio, perché quando Oxenstierna diciamo torna, perché inizialmente lui era in Germania proprio, viene richiamato a Stoccolma, trova la regina fondamentalmente che per ordine della madre era segregata in casa con l'unica compagnia dei nani, che tra l'altro pare l'abbiano traumatizzata. Lei aveva paura di lazzi con cui sti nani facevano quello che facevano i nani nel 600, insomma, e quindi Oxenstierna entra in stanza, recupera la bambina, la mette in un posto un po' più decente e Cristina le sarà poi grata a vita, nonostante poi i due avranno anche diciamo visioni politiche a breve, tra l'altro, molto diverse. Sì, se non ricordo male, Cristina, tra l'altro, si convertì oltretutto al cattolicesimo, dal protestantesimo, quindi c'è già un cambio. Pazzesca. Sì, viene accusata di follia, si trasferisce a Roma ci sono palazzi, giardini in suo nome, diventa anche una sorta di regina di Roma, sono mille storie, insomma, personaggio incredibile, di una cultura eccezionale, insomma, vabbè. Cristina di Svezia. Richelieu praticamente non ha bisogno di essere presentato, quasi è diciamo l'eminenza grigia per eccellenza, è quello che dà il nome fondamentalmente a quello che noi diciamo un'eminenza grigia. Anche lui ministro / plenipotenziario di un re stanco e malato, Luigi XIII, e poi naturalmente Filippo IV di Spagna, tra l'altro qua anche lui accompagnato da un personaggione come il conte duca d'Olivares, che diciamo reggono diciamo il ramo spagnolo della famiglia d'Austria. Naturalmente come tutti sanno, ma lo ripetiamo, insomma, Filippo IV d'Asburgo di Spagna è fortemente imparentato con il ramo austriaco. Ovviamente, come in tutte le famiglie che si rispettino, ci sono delle tensioni, ci sono anche dei motivi di odio durante questo conflitto, ma ne parleremo con calma. E questi sono i protagonisti in chiaro. Ne abbiamo un'altra serie di protagonisti che invece forse sono i veri protagonisti, perché sì, noi aggrediamo diciamo il tema dal punto di vista della politica, dal punto di vista della diplomazia, dall'alto, diciamo così, lo aggrediamo dall'alto, vediamo i pezzi che si muovono sulla scacchiera e ogni tanto però sti pezzi a un certo punto sfuggono al nostro controllo, fanno cose apparentemente senza senso. Ecco, dietro a questa insensatezza, a questa follia ci sono questi personaggi che sono diciamo i soldati, i generali degli eserciti, che con diciamo pochissime eccezioni sono degli scampati di casa, signori. Cioè, allora, Johan Banner, generale svedese, Banner, c'è l'accento, me l'ho messo un po' l'accento ci ho messo io. Grazie, ecco. Banner che è praticamente è una persona con cui io non vorrei neanche condividere un caffè. È iracondo, è pieno di sé, ha dei progetti di gloria anche abbastanza marcati, poi vedremo, avrà anche un matrimonio con la figlia oddio, non mi ricordo che titolo avesse, un Langravio del Baden, una cosa del genere. Beh, poi insomma ha dei progetti per sé che non necessariamente, anzi quasi mai coincidono con quelli della corona svedese, e dopo vedremo un po' i suoi metodi.
Abbiamo un altro personaggio, quello a destra, tutto a destra, che ho appena parlato, di cui ho appena parlato, Bernardo di Sassonia-Weimar, che anche questo soldato, un ubriacone, lui è un po' un piccolo Wallenstein, un piccolo Mansfeld, cioè l'idea sua è quella di, è va più, bene, più il secondo, direi. più Mansfeld effettivamente. Più Mansfeld. Lui comunque l'idea sua è sì, c'è sto casino in Germania, vediamo cosa riusciamo a ottenere. Inizialmente punta alla Franconia, poi la Franconia gli viene scippata, allora dice vabbè sai cosa, l'Alsazia non è male, e inizia a vendersi. Chi offre di più per l'Alsazia? Che è alla fine quella persona che gli... E anche qui ci sono molte cose da dire su quel trattato. Beh, pare, diciamo, che Richelieu dice guarda, se vieni da me l'Alsazia è tua. E quindi poi Bernardo, che ha 1000 padroni, inizialmente protestante, successivamente svedese, viene, appunto come avevamo detto, perché le alleanze sono tutte quante birichine in questa fase, viene letteralmente scippato da Richelieu agli svedesi, incrinando anche il rapporto tra le due potenze, che in questo momento sono vagamente alleate, diciamo. Allora, la cosa più bella è che aveva già incrinato fondamentalmente la pace di Praga. Certo. Numero 1. Numero 2, era sotto gli svedesi. Al momento in cui Richelieu lo prende sotto l'ala, beh, gli svedesi non sono contenti. Però, come dire, dicono vabbè, cioè, però la cosa un po' se la legano al dito, ecco. Poi alla fine sarà un nulla di fatto, perché verso la fine degli anni 30 del 600 Bernardo ci lascerà, e quindi ovviamente insomma la cosa finisce lì. Però ecco, all'epoca c'erano già qualche tensioncina tra i due però stati. è interessante perché comunque Bernardo è come molti di questi generali qui, Mattia Galasso, poi ne parliamo perché è veramente un caso praticamente patologico. Bernardo è una scheggia impazzita, cioè si combattono per i francesi, lui è convinto che Richelieu gli voglia dare l'Alsazia, Richelieu a un certo punto non ricorda di aver mai detto questa cosa qua, quindi Bernardo ha proprio dei conflitti, le truppe diciamo reclutate da Bernardo, che sono un po'... oltre non sono più dei suoi sottoposti, diciamo. Bernardo per i suoi uomini ha la loro ragione di vita, proprio materiale, cioè senza un comandante e un amministratore che devono essere la stessa persona efficaci, ragazzi, negli anni 30 del 600 si muore letteralmente di fame. Cioè, quindi erano uomini che facevano delle esperienze atroci, cose inenarrabili che subivano e che facevano. E fondamentalmente il palio quasi sempre non era la gloria, non era il denaro, era la mera sopravvivenza. E c'erano persone così, anche queste a loro volta disposte a tutto, che garantivano la sopravvivenza di queste persone. Cioè, quando si trattava con Bernardo, per esempio, non si andava coi guanti, ecco, diciamo così. Bernardo ha un nucleo di truppe molto forti, veterani di 1000 battaglie, che tra l'altro vengono anche proprio chiamati, dalle fonti all'epoca, vengono come posso dire, collocate intellettualmente, no? Come le truppe bernardine anche dopo la sua morte. A un certo punto riescono a occupare una fortezza centrale dell'Alsazia, siamo nel 38 nel 39, nel 39, che tra l'altro sarà una delle ragioni che poi dell'iniziale declino della forza spagnola, cioè questa guerra è un'azione avventata, assaltano questa fortezza che apre, diciamo, la via verso la Valle del Reno, bloccando praticamente gli spagnoli fino alla fine della guerra. Lui muore in quel momento lì, perché poi Bernardo, lui muore in quel momento lì, e nel testamento lascia l'Alsazia al fratello e in subordine al re di Francia. Il fratello poi declina l'offerta perché aveva capito che, diciamo, l'accordo non era particolarmente vantaggioso per la sua persona, e quindi poi l'Alsazia fa tutta quanta una strada sua, una sua strada. Ma sì, la fortezza di cui parli immagino si tratti di Breisach, che certo, ovviamente quello fu un punto importante, tra l'altro una delle forse prime vittorie di fatto francesi nella fase appunto omonima, certo, se non ricordo male, anche se non ricordo male c'è anche Wittstock, ma Wittstock è più sul campo svedese che sul campo è Oriente. Allora, i francesi uscivano appunto da un momento in cui dopo l'iniziale dichiarazione di guerra si beccano. Pensate che nella slide successiva facciamo un flash forward. Si beccano un'invasione, ecco qua, un'invasione dal nord dal cardinale Infante, che non pago della gloria di cui si era già ricoperto precedentemente, invade la Piccardia, arriva a 80 miglia di Parigi, e praticamente c'è Richelieu che deve uscire per strada dicendo ragazzi va tutto bene, mentendo come un cane.
è andato tutto bene, adesso si risolva tutto. In Franca Contea arrivano Carlo IV di Lorena e Mattia Galasso. Ragazzi, Mattia Galasso è un personaggio incredibile. Allora, lui trentino, eccolo qua, trentino, viene reclutato, anzi come posso dire, si arruola. Si arruola, ecco, si presta al servizio delle armi, da soldato semplice arriva a essere generale e maresciallo dell'impero, con un piccolo vizio, un piccolissimo vizio. Lui era un alcolista, fondamentalmente, cioè non c'è praticamente una testimonianza di un testimone oculare che dica no, l'ho visto sobrio per una volta, facendo naturalmente dei danni inenarrabili per vari, ovviamente perché naturalmente era sempre ubriaco, ma anche per problemi, diciamo, di politica interna, perché a un certo punto, quando l'imperatore, ed è Ferdinando III, decide di recuperare un attimo, perché ovviamente ci si rende conto che queste qua sono generali, sono sketch impazziti, è una roba impossibile da gestire, si decide di recuperare un attimo le redini del comando militare e si schiera un personaggio, anche qui controverso, da discutere, che è Leopoldo d'Asburgo. Ecco, Leopoldo d'Asburgo fa lo stagista di Mattia Galasso e per motivi a noi sconosciuti Mattia Galasso esercita una fascinazione devastante su Leopoldo, il quale Leopoldo è pronto a giustificare qualsiasi malefatta di Galasso alla corte di Vienna. Quindi a questo punto noi stiamo parlando dell'Arciduca d'Austria. Dell'Arciduca d'Austria, cioè non cugino, uno così. E quindi immaginate Ferdinando III che gli arrivano sti report e lui fondamentalmente non ci capisce più niente, non sa più che dire. Vabbè, e questo è Mattia Galasso, che lui fa la sua bella cavalcata. Oltre a questo, la Spagna, Filippo IV, ma più Olivares, aveva anche accarezzato l'idea di invadere la Spagna da sud in lingua d'oca. Ora, io notoriamente sono filo spagnolo, ma non sono l'unico a dire che se fosse riuscita questa operazione, che poi si protrarrà per motivi regi, perché Filippo IV in quel momento lì, Filippo IV aveva tanti problemi personali, uno dei quali era, ho capito, ma siamo nel 600, sarebbe bello se i re tornassero in battaglia. E Olivares dice, guarda, tuo nonno poteva farlo e non l'ha fatto, tuo bisnonno lo faceva ma non aveva la struttura corporea tua, ascolta da me, tu vai dietro alle attrici e alla caccia, tu sei bravo a fare cose. No, invadiamo dai Pirenei, e Olivares deve trovare il modo, mille escamotage per tenere Filippo IV. L'ennesima idea era, ok, guido gli uomini, passiamo i Pirenei e andiamo in Lingua d'Oca. Ecco, quindi c'è un piccolo problema in quella spedizione che alla fine non si farà. E nonostante ciò, appunto, nonostante i 1000 attacchi, l'assedio, diciamo, fondamentalmente a cui è sottoposta la Francia, proprio la capacità di Richelieu, che Richelieu era un grandissimo diplomatico, ecco, in tutti i sensi, nel senso seicentesco del termine, solo che sapeva trattare con chiunque, riesce finalmente a comprare fondamentalmente il servizio di Bernardo che gioca sulla difensiva dal 35 al 38 e poi attacca appunto nel 39, l'abbiamo ricordato, sulla Valle del Reno, conquistando l'Alsazia fondamentalmente e la fortezza Brisach, come si chiama? Breisach, ecco, che è, diciamo, una delle più grandi doti mai fatte a un re di Francia, fondamentalmente. Ma non solo, perché comunque c'aveva anche tra i vari generali anche colui che sarà conosciuto come il Gran Turenne. Aveva il visconte di Turenne, che ovviamente è qui che fa anche, lo faceva anche da prima in verità, però non era così conosciuto. Qua però si fa una bella fama, specialmente in questa fase. Poi ovviamente, se non ricordo male, negli anni 70 del 600 ci lascerà malissimo. Però ecco, ovviamente abbiamo comunque dei generali, almeno in campo francese, alcuni, specialmente due, lui e dall'altra parte Luigi II di Borbone Condé, che rivedremo poi a Rocroi, che invece che in questo momento, tra l'altro, in questi anni fa delle piccole incursioni attraverso i Pirenei, cioè comunque non è robetta, diciamo. Sì, e quindi praticamente, nonostante ciò, diciamo, la capa di Bernardo, il Turenne, il principe di Condé, insomma, riescono a stallare la situazione.
che sta evolvendo anche nel fronte orientale, effettivamente, dove abbiamo lasciato gli svedesi che praticamente qua veramente per questioni di mesi, cioè Osterstierna ha la penna per firmare la pace, perché a un certo punto le notizie che arrivano da Baner è i soldi non arrivano, e questa non è una novità. La novità è che i soldati si sono incattiviti, qua hanno disertato, abbiamo reclutato troppi tedeschi. Per i tedeschi, come dicevamo, dopo la pace di Praga, fondamentalmente la guerra è finita. Inoltre, la Polonia forse ci attacca, cioè una situazione che era ingestibile. Veramente è questione di mesi, se non settimane. Richelieu, mediando con la Polonia, fa firmare un trattato di non aggressione Svezia-Polonia, che dà un attimo di respiro. Osterstierna, che ci teneva, veramente era quello che più ci teneva nella corte svedese a rimanere in guerra, riesce a mandare dei rifornimenti, manda anche un altro personaggio che poi sarà, diciamo, quello che succederà a Baner, che è un altro con nome folle, Torstensson, che Torstensson anche qua è forse quello che più assomiglia a un generale come lo intendiamo noi. Lui, amico personale della monarchia, devoto alla causa totalmente, è un uomo diciamo di acciaio, perché anche qua lui quando arriva trova fondamentalmente un gruppo di manigoldi, che è l'eredità che gli lascia Baner, che era uno di loro. Baner fondamentalmente era uno di loro, e attraverso una serie di misure draconiane spietatissime, ragazzi, decimazioni, impiccagioni, cioè se le inventa tutte. Tra l'altro Torstensson diventa famoso proprio per la creatività delle punizioni, e quasi sempre la punizione comprendeva la morte tua e dei tuoi cari. Riesce un attimo a creare praticamente un esercito effettivamente affidabile. Tra l'altro Torstensson, grande guru del mindset, perché tutte le persone che recluta successivamente, cioè quando arriva lui inizia a reclutare, e gli dice: guarda, la paga non c'è, non ti voglio mentire, però hai il diritto di saccheggio, come diciamo in epoca medievale. E quindi man mano che arriva, cosa leggermente in realtà diversa da Gustavo Adolfo, che cercò sempre di impedire queste cose. Gustavo Adolfo aveva la narrativa che salve, siamo venuti qua a liberarvi. Torstensson dice: sapete che lasciamo perdere. Sì, in verità ci fu anche in questo periodo questa narrativa, specialmente per difendere le cosiddette libertà tedesche, che è un po' un'operazione di propaganda che serviva per diciamo avvallare la causa svedese e francese pure. Considerando tutto, però, quello che è interessante, ecco, di Torstensson è che appunto riesce a, diciamo, recuperare un esercito comunque che con Gustavo Adolfo ebbe un certo prestigio, e specialmente, ecco, invece non riuscirà, perché insomma morirà prima della fine della guerra, e sarà sostituito da Wrangel, invece, da un altro generale svedese, però ecco, diciamo non riuscì a risolvere la questione appunto della paga dei soldati, che invece si protrarrà persino anche dopo la pace di Westfalia, perché ovviamente il quantitativo di truppe che era stato mobilitato e fu veramente ingente, quindi vanno pagate queste persone. Sì, a Porto ci sono avuto dei testimoni oculari in centro alla Germania, in Boemia, di svedesi che torturavano i contadini tedeschi per avere gli arretrati della paga, cioè avevo livelli dissociativi. Però ragazzi, questa è la guerra. Andiamo avanti. Ecco qua appunto abbiamo una serie di, anche qua, il fronte orientale della guerra, quindi diciamo il fronte svedese, è molto complesso, nel senso che è dettato da questo genere di persone che erano assolutamente poco controllabili, ma soprattutto era dettato anche dalle opportunità. Cioè, per necessità, la guerra dei 30 anni è una guerra fatta sul campo dai comandanti. E quindi ci sono queste enormi marce. Praga pare sia sguarnita. E ragazzi, si prende dalla Pomerania, si va a Praga, la si assedia e poi si scappa e si va avanti così. Quindi dal 35 al 40 gli svedesi non solo tengono botta, riescono anche a guadagnare, diciamo, terreno, ma è tutta cosa, diciamo, non c'è, diciamo, un avanzamento territoriale come vorremmo che ci fosse, con la mappa che si colora, con le zone di controllo. È una roba che non c'è assolutamente. Qua veramente
la Germania, il Sacro Romano Impero è un palcoscenico in cui c'è questo valzer, a volte ci sono gli svedesi, a volte ci sono gli imperiali, a volte ci sono i bavaresi, perché poi i bavaresi hanno un ruolo anche fondamentale, e diciamo in questo periodo dal 35 al 40 gli svedesi diciamo tengono un po' la botta, preoccupano l'imperatore, non hanno i mezzi naturalmente per affondare il colpo decisivo, ma l'importante appunto, come diciamo in prospettiva, nella prospettiva che abbiamo noi nel presente, fondamentalmente giocano a dare spazio e tempo alla Francia per mobilitare tutte le risorse che poi effettivamente mobiliterà. C'è una rinnovata alleanza tra Svezia e Francia che non era affatto scontata. Parliamone un attimo. Allora, perché appunto noi eravamo arrivati al 1631 con il Trattato di Bervalde, sì, che praticamente la Francia sovvenzionava la Svezia e Gustavo Adolfo per appunto entrare in Germania e quindi avere, oltre che un quantitativo di soldi, anche uomini, anche ovviamente tutta la parte riferita all'equipaggiamento. Ecco. Qui invece, diciamo, almeno 7 anni dopo, viene di fatto rinnovata questo mettersi d'accordo, viene rinnovato questo trattato con il Trattato di Amburgo, dove ovviamente io l'ho sempre vista così, la Francia senza la Svezia non poteva far niente. Cioè, voi dovete rendere conto che la Francia a quell'epoca era impegnata su almeno 2 fronti, e uno di questi è ovviamente quello contro la Spagna nelle Fiandre. Quindi se ovviamente non veniva di fatto l'impero tenuto occupato con la Svezia, era un problema. Il Trattato di Amburgo venne fuori perché di fatto Oxenstierna stava iniziando a pensare, dire, sai, forse la finiamo qui, questa guerra qua. Certo, ma per necessità. Esattamente. Dopo che di fatto Richelieu, l'abbiamo detto, gli ha sistemato un po' la questione Polonia, e in più gli ha detto: senti, facciamo una bella cosa, facciamo sto trattato, io ti do i soldi e noi però ci impegniamo a non fare paci separate col nemico. E questa diciamo è un po', in realtà è un vincolo. No, ma è proprio la questione della guerra. Perché letteralmente gli imperiali puntano a separare la Svezia e la Francia, e Francia e Svezia puntano a separare i grandi attori, diciamo, filo imperiali, la Spagna naturalmente, ma anche la Baviera e naturalmente l'imperatore. E di fatto, quando poi inizierà diciamo, nella scena diplomatica si inizierà con le diete, con le conferenze, eccetera, eccetera, il punto quasi sempre è quello. Noi che ci congreghiamo, noi che siamo tutti principi tedeschi, eccetera, ragazzi, firmiamo insieme, perché, e poi lì c'è la narrativa, dopo la pace di Praga, se tu continui a combattere contro l'imperatore, evidentemente sei uno straniero, o te la fai con gli stranieri. E quindi questo discorso di evitare che ciascuna potenza vada per conto suo è un po' il cuore, è un po' anche quello che puntano, cioè ci saranno azioni ardite per buttare fuori i paesi dalla guerra in maniera proprio delle piccole blitzkrieg. C'è il Torstensson che fa una guerra che si chiama la guerra di Torstensson, che è passata alla storia così, 35-38 se non ricordo male, contro la Danimarca. Cristiano IV di Danimarca fa un attimo un po' il simpatico, in realtà non muove neanche le truppe, era una questione diciamo principalmente di diritti portuali, all'incirca, poi c'è dell'altro. Sì, ma perché l'impero c'è sempre di mezzo, che aveva cercato un po' di fare dei patti con la Danimarca di Cristiano IV. Ricordo che Cristiano IV dal 29, se non ricordo male, sotto la pace di Lubecca, non poteva assolutissimamente più partecipare a nulla che riguardasse gli affari del Sacro Romano Impero, e quindi gli affari degli Asburgo d'Austria, e di conseguenza insomma era un po' relegato nel suo regno. Chiaro è che una cosa del genere, dopo che la stessa Danimarca aveva combattuto contro la Svezia nella cosiddetta guerra di Kalmar, non è che piacesse molto agli svedesi, quindi di conseguenza Torstensson andò ad attaccare direttamente, a sistemare la questione. Ma lì è una roba pazzesca, senza dichiarazioni di guerra. C'è un'occupazione della penisola di Jutland con i danesi che dicono: salve, che sta succedendo, cosa volete? E il sesto, questa occupazione, tra l'altro, occupazione che l'imperatore manda a spezzare uno dei suoi migliori, Mattia Galasso, che fallisce naturalmente, e tra l'altro la spedizione fallita di Galasso in Danimarca sarà il motivo della sua ritirata.
lui si ritira momentaneamente, c'è proprio un ultimo giro di valzer anche per lui in una battaglia che adesso non mi verrà in mente mentre parlo, e poi ce lo togliamo dalle scatole finalmente. Quindi arriviamo a questo punto a un anno molto delicato. Vai con la prossima slide, che è il 1640. Il 1640 porta con sé una serie di problemi per il fronte imperiale, ma in particolare per la Spagna in prima persona, perché si affastellano mille cose. Allora, inizialmente, principalmente ci sono due grandi rivolte. La rivolta alla Catalogna e la rivolta del Portogallo. Il Portogallo, come i più attenti di voi ricorderanno, faceva parte della monarchia spagnola dal 1580, da quando era stato occupato da Filippo II e il Duca d'Alba, insomma, e faceva parte appunto della stessa corona. È arrivato il momento in cui alcuni potenti portoghesi innalzano il Duca di Braganza, che tra l'altro pare che personalmente non credesse molto alla riuscita del piano, e inizia praticamente una guerriglia, come potete vedere in mappa, foriera di mille scontri. E questo è un teatro operativo che si apre dal niente praticamente. Secondo teatro operativo che si apre un po' meno dal niente è la Catalogna. Anche lì corona distinta da quella di Castiglia, con fueros, diritti privatistici particolari e diciamo con anche una capacità organizzativa da parte dei catalani molto, diciamo che sorprende tanto gli spagnoli quanto un osservatore molto attento, che è per l'ennesima volta Richelieu, che dopo i primi mesi della rivolta entra, diciamo, nella questione fisicamente, proprio direttamente finanziando i ribelli, che per risposta proclamano Luigi XIII, cioè re di Francia, duca di Barcellona e re di Navarra. Re di Navarra già lo era, duca di Barcellona. E tra l'altro anche sta cosa qua, che a noi fa un po' sorridere, nel senso che è una roba di titoli, poi letteralmente sarà un problema per il raggiungimento della pace, perché in tutte le conferenze gli spagnoli con i francesi dovranno litigare su chi fosse il re di Navarra e il duca di Barcellona, perché ciascuno riteneva che fosse il suo re. E quindi, oltre a questo, brutte notizie anche dai Paesi Bassi. Abbiamo detto che adesso la strada per il cammino spagnolo è chiuso per due motivi. I valloni sono stati un attimo, diciamo, aizzati da Rohan, questo protestante, e quindi dai francesi contro gli spagnoli. Poi Rohan fa una finaccia, gli spagnoli riescono a riavere accesso ai passi, ma a questo punto non si può più passare in Alsazia, per, diciamo, la colpo di mano di Bernardo. Bruttissime notizie, ma queste del 1641, se non ricordo male, controllo al volo. Sì, nel 41 è la morte di uno dei grandi protagonisti di questa guerra, ma in generale anche della storia delle Province Unite, dei Paesi Bassi, anzi in generale, che è il cardinale Infante. Un cardinale Infante che tra l'altro muore abbastanza depresso, era stato esautorato progressivamente perché il re e Olivares avevano bisticciato in merito al ruolo che dovesse avere. Era un personaggio anche francamente ingombrante per la corte, oggetto di invidia anche da parte del re, perché parliamoci chiaro, dei due fratelli era il fratello buono fondamentalmente, mentre quell'altro era il re. E esautorato, gli mandano dei plenipotenziari che non sono mai d'accordo, insomma si sente anche un po' abbandonato, muore di malattia e si spegne fondamentalmente una delle figure più capaci che avevano, insomma, gli spagnoli in loco. Quindi fondamentalmente il 1640 è una batosta terrificante per diciamo la potenza filo imperiale più coesa e anche più capace dal punto di vista finanziario e militare, fondamentalmente. E sarà anche di fatto la nota nera e l'incipit per la caduta dell'Olivares, perché ovviamente non si risolverà questa cosa bene per la Spagna e quindi di conseguenza per il valido di Spagna. Certo, poi Olivares è un personaggio spettacolare, inizialmente interventista, poi diventa un moderato, cioè fondamentalmente questa è una parentesi, non so se è stato detto, no? Però
l'Olivares ha un problema con Cordova. Cordova è il governatore di Milano, l'ex governatore di Milano, durante la faccenda della guerra di Monferrato. Guerra in quale Olivares non voleva assolutamente finirci. Scoppia per motivazioni, diciamo, altrui. C'è Cordoba di mezzo, ma c'è anche poi Spinola, perché pure Spinola... Certo, Spinola successivamente. Il discorso è che quando succede la questione di Monferrato, muore il Gonzaga, i francesi scendono, occupano Casale, Cordova scrive al re e dice: salve, nonostante sia il 1600 e non esiste il telefono, io sono un burocrate bravo, quindi aspetto ordine dal re. E Olivares gli scrive una lettera di fuoco dicendo: ma sei stupido, siamo nel 600, non esiste il telefono, se tu vedevi l'occasione di occupare Casale dovevi farlo immediatamente. E inizia sta guerra dove chiamano Spinola, cioè Spinola tra l'altro ci muore a Casale, e si impelagano in questa proxy war che poi non gli porta niente di buono, se non un maggiore coinvolgimento in questa sorta di vortice che risucchia tutti, che ha appunto come epicentro poi Vienna fondamentalmente. Quindi sì, l'Olivares, diciamo, non volendo, associa la sua fortuna con quello per cui era conosciuto, cioè la politica estera della corona, che fondamentalmente fallisce dappertutto, in America, in Europa, l'Unione de Armas, cioè un sacco di cose. Avanti, quindi abbiamo questo colpo, diciamo, terrificante. Tra l'altro, ovviamente, è inutile dire che poi faccio un flash forward con Rocroi, figuriamoci. D'altronde, lui stesso, guarda, riprendo la battuta del capitano alla Triste quando appunto parla con Olivares, ma siamo all'epoca della presa di Breda, quindi almeno nel 1624, se non ricordo male, e lì dice per l'appunto se non abbiamo le Fiandre non abbiamo niente, e quindi abbiamo bisogno di quell'inferno. Certo. Però diciamo che, ecco, in questa fase mi dispiace, ma tra l'altro si verranno sottratti pure la stessa fortezza di Breda, quindi c'è pure quello, cioè, dai. Sì, questo è simbolico, non gli lasciano niente, certo. Poi dato, mi sono dedicato, nel 39 c'è una battaglia navale che è sconosciuta dai più, ma che è fondamentale, perché la battaglia di Dows sul canale della Manica, scontro navale tra Olanda e Spagna, ma nel canale della Manica, violando qualsiasi accordo che avessero stipulato olandesi con gli inglesi, dove gli olandesi hanno la bella idea di squagliare 70 navi spagnole. Io non ho 70 navi, è una cosa quasi incalcolabile dal punto di vista dei costi umani, materiali e soprattutto delle conoscenze, perché anche qua ci si dimentica, la nave non è una macchina, la nave necessita di un equipaggio, scusatemi, addestrato, che sappia bene fare quello che fare, che l'abbia già fatto, e quindi quando ti ammazzano l'equipaggio, lo mettono in prigione o si disperde, è una perdita tripla praticamente. Quindi anche dal punto di vista marittimo c'è questa cosa qua. Nel 1937, l'avevamo già detto, l'imperatore di Ungheria, Ferdinando, cioè il figlio di Ferdinando II, diventa Ferdinando III come imperatore, e c'è un primo tentativo a Ratisbona di convocare una dieta imperiale per fondamentalmente fare il punto della situazione. Cioè il nuovo imperatore dice: salve, capiamoci un attimo, cioè abbiamo gli svedesi che stanno ancora in posti dove non dovrebbero stare, adesso ci sono anche gli spagnoli e i francesi, vediamo noi tedeschi che cosa vogliamo fare. Lui naturalmente arrivava l'onda lunga, scusate, di suo padre, che fondamentalmente era convinto con la pace di Praga di aver chiuso la partita, e si scopre fondamentalmente, poi Ferdinando III non è che sia uno stupido, capiva bene qual era la posta in gioco, ha anche delle abilità diplomatiche di tutto rispetto, ma si insinua, diciamo così, un vulnus nella dieta di Ratisbona, che poi sarà uno dei problemi dell'impero anche per le conferenze successive. Cioè Ferdinando III ha questa voglia di pace, che ovviamente è una pace che a lui conviene su 1000 fronti, una pace naturalmente che in questo momento, e qua appunto apriamo un attimo uno spiraglio anche sull'attualità, è una pace che io voglio, ma non la voglio a tutti i costi, almeno in questo momento storico dove mi sento abbastanza forte, non sono disposto a firmare una qualsiasi pace. Quindi lui fondamentalmente era disposto a firmare una pace con i tedeschi, o meglio,
assieme ai tedeschi con gli svedesi, perché gli svedesi se ne andassero. Ma gli svedesi adesso stanno giocando una partita interessante, certo hanno sofferto, hanno però adesso dei territori buoni, hanno anche degli uomini ottimi, hanno i francesi. E quindi diciamo, questa riluttanza dell'imperatore a firmare la pace insinua il dubbio che in realtà questa voglia di pace dell'imperatore sia di facciata, che in realtà Ferdinando III voglia andare avanti con la guerra per guadagnare all'interno dell'impero un prestigio e naturalmente anche dei diritti, perché per il prestigio vale finché vale, ma dopo dei diritti, dei possedimenti maggiori di quanto non fossero quelli della pace di Praga, che comunque, per carità, la pace di Praga dava dava un'amnistia ai protestanti, diciamo, riconfermava tranne un personaggio, esatto, Federico V del Palatinato, che comunque non ha niente, non ha praticamente niente, però comunque non è che gli andasse male anche agli imperiali, quindi si insinua il dubbio questa cosa qui. Tra l'altro la dieta è bella frizzantina, perché Baner, che ha notizia che Ratisbona è la sede della dieta, si fa vedere a Ratisbona, e qui tra l'altro c'è anche una partita, diciamo, posso dire, una partita diplomatica, ma di immagine più che altro tra i due, perché Baner si aspettava che Ferdinando III scappasse fondamentalmente, o che annullasse la dieta, o che, diciamo, avesse un danno d'immagine. Ma Ferdinando III, contrariamente ai pareri di tutti, rimane a Ratisbona, fa come Stalin a Mosca. Lui dice no, io sto qua e restiamo qua, e diventa, diciamo, anche un po' il simbolo della sua volontà di andare avanti col suo progetto politico, e di fatto viene anche premiato, perché Baner, che aveva fatto un azzardo per spingersi fino a Lisbona, è costretto, diciamo, dalle condizioni materiali delle truppe che stanno morendo fondamentalmente di fame e di malattia, a ritirarsi. Ma anche lui, perché poi da lì a pochi mesi sì, esatto, lui muore, adesso non mi ricordo l'anno, però ecco, perfetto. Nel 41. Quindi. Perfetto, quindi ce lo immaginavo che già stava tossendo mentre guardava oltre le mura della fortezza, immaginando di poter sfidare Ferdinando III. E quindi, insomma, è una situazione complicata che appunto ricorda un po' la complicatezza che c'è nel panorama internazionale attuale tra Ucraina e Russia, senza, diciamo, farlo schierarsi da nessuna parte. Penso che sia chiaro per tutti che questa pace gioverebbe a entrambi. L'Ucraina è stremata, la Russia di fatto ha raggiunto tutti gli obiettivi più o meno che si era prefissata, e allora diciamo, un non appassionato di storia potrebbe domandarsi: allora perché non fanno la pace? Signori, per lo stesso motivo per cui la pace non la fanno a Ratisbona nel 40-41, perché io sto bene, tutto sommato, starei molto bene se ci fosse la pace, ma non sono disposto a firmare una qualsiasi pace, e quindi che si fa? Parliamo di pace, però tuonano i cannoni, ed è letteralmente la storia della guerra dei 30 anni, che, come diceva giustamente Luca, pare fermarsi al 43 per poi diciamo andare sotto acqua e risalire nel 48, quando in realtà cioè la storia della pace proprio di Westfalia inizia nel 41, quando si inizia a parlarne, e ragazzi ci mettono 7-8 anni comunque prima di arrivare a un punto in cui entrambe le parti sono disposte a firmare. E questo quindi è molto interessante anche da rifletterci. Andiamo avanti. Allora, qua abbiamo l'elefante nella stanza ora. Perché inizia di fatto la cosiddetta seconda fase della fase francese, no? Sì, quella dove vincono i suddetti francesi. Tra l'altro gli svedesi non hanno più Baner, ma ora hanno Torstensson, quindi abbiamo un generale di tutto rispetto. Però ora la Francia inizia a rompere le uova nel paniere pesantemente ora agli spagnoli. C'è però una piccola postilla che io voglio fare, e che secondo me forse è giusto discuterne anche con te. Ne avevamo già discusso in realtà per telefono per organizzare questa live, però mi sono sempre chiesto, proprio basandomi sulla manualistica, Rocroi viene praticamente considerato un po' una vittoria strategica, o praticamente quella vittoria che effettivamente poi incrinò tutto il fronte avversario filo ispanico e filo imperiale, no? Certo. Sì, per poi arrivare alla pace. Nella verità, però,
c'è una particolarità. Pochi mesi dopo, oltretutto Rocroi, siamo sempre nel 1643, provarono di fatto il fronte avverso alla Spagna e all'impero, provò ad entrare in Germania e non ci riuscì, e anzi venne massacrato nella battaglia di Tuttlingen. Quindi, come effettivamente, cioè l'interpretazione stessa della battaglia di Rocroi e la fama che ebbe successivamente forse un po' diversa dalla realtà storica. Sicuramente fu una vittoria impressionante per i francesi, ma forse più collocata non tanto e solamente nella guerra dei 30 anni, quanto nella guerra degli 80 anni, cioè un evento che si incentra principalmente in quello che è lo scontro tra le Province Unite da una parte e la Spagna dall'altra, e la Francia ovviamente. E quindi di fatto ci sono state anche battaglie che forse anche simbolicamente sono state anche più importanti e risolutive rispetto a Rocroi. Almeno questo è quello che penso io, ne voglio discutere con te, Riccardo. Qua ad esempio ne citiamo una, la seconda battaglia di Breitenfeld, che praticamente replica quello che è successo, cioè la vittoria fondamentalmente della prima battaglia di Breitenfeld. E successivamente andiamo a quella anche, la cosiddetta seconda battaglia di Nördlingen, che invece ribalta il risultato della prima, che avevano vinto gli imperiali, e qua invece vincono svedesi e francesi. Quindi non lo so, cioè tu che ne pensi? Ma allora, io sai, come appunto dicevamo offline, io sono abbastanza d'accordo, cioè Rocroi ha cioè, è una congiuntura di varie necessità, diciamo così. Allora, una necessità contemporanea nostra di appunto trovare una battaglia che esemplifichino tutto, quindi Rocroi si presta come spartiacque, diciamo, e quindi c'è questa cosa qua. Dal punto di vista, diciamo, materiale e, diciamo, contemporaneo, però al 600, Rocroi è effettivamente una disfatta di buone proporzioni, perché comunque gli spagnoli non vengono completamente annientati, quello che viene annientato è appunto i corpi di fanteria più veterani, più esperti, che sono insomma che sono quelli del Tertius, tra l'altro poi con delle scene eroiche o comiche in base a come si interpretano le fonti, perché i famosi quadri di picche quadrati, scusate, di picche che abbiamo conosciuto, diciamo, anche nel film di Alatriste, che effettivamente è una cosa che successe, cioè a un certo punto i francesi offrono, diciamo, la resa agli spagnoli, gli spagnoli si chiudono a quadrato e iniziano a pistolettare dappertutto, tra l'altro con il rischio anche di uccidere il principe di Condé, e alcuni appunto l'hanno letta come una caparbietà spagnola, un'irriducibilità degli spagnoli, altri in maniera più prosaica hanno detto che gli spagnoli erano d'accordo per arrendersi, ma quei quadrati lì di picche non avevano ricevuto la notizia, vedono arrivare un gruppo di cavalieri che era di fatto una delegazione per diciamo, accordare la resa, e iniziano a sparare e quindi inizia il massacro. Quindi insomma, ci sono anche letture, è una battaglia mitologica, diciamo, per vari motivi. Certo è che, come dici tu, se fosse corretta diciamo, la versione che è stata un po' insegnata, che è un po' stata portata avanti negli anni, bisognerebbe avere una pace firmata nel 43 o nel 44 più tardi, invece la pace la firmano nel 48. Quindi effettivamente sto Rocroi, per quanto mitologico, per quanto importante, non sembra spiegare da solo il collasso del partito, diciamo, della fazione imperiale. Certo è che diciamo, relativamente allo scenario occidentale, se diciamo, mentalmente dividiamo fronte occidentale, dove combattono Spagna, Francia e Olanda, e orientale con Germania e Svezia, chiaro, limitatamente a questo fronte qui, la perdita di Rocroi, la sconfitta di Rocroi per gli spagnoli è fondamentalmente accettare che i Paesi Bassi sono persi realmente, perché il punto di Rocroi era quello, era un'avanzata verso Parigi, l'idea di Melo, il comandante spagnolo, era fare come aveva fatto appunto il cardinale Infante, minacciare Parigi e costringere alla famosa pace separata, e invece la prendono sui denti, per non dire altro. E lì praticamente bisogna impostare un'idea di un piano d'azione completamente diverso, perché ti trovi
tutto ciò, nonostante tutti i vantaggi, diciamo, che i francesi avrebbero potuto anzi raccogliere da questa grande vittoria da parte del Condé, come dici tu giustamente, non c'è una conseguenza coerente, cioè il comando viene affidato a Turenne, il principe di Condé è ancora comunque uno dei generali che deve coadiuvare l'operazione, arrivano in Germania e vengono ben accolti dalle truppe imperiali che li sconfiggono. Quindi in realtà la guerra va avanti. E ci sono appunto altre battaglie altrettanto mitologiche, però Rocroi, appunto, perché se dovessi spiegarne, no, diciamo un po' il mito che ha assunto, è veramente un momento eccezionale. Cioè, nella metà del 42 c'è un intrigo a corte di Cinq-Mars che vuole far fuori Richelieu, che viene sventato. Richelieu ce la fa, si ammala in quel momento. Richelieu muore entro la fine dell'anno. Le prime settimane Luigi XIII, re di Francia, anche lui si ammala e muore circa una settimana prima della battaglia di Rocroi, tant'è che il principe di Condé viene a sapere della notizia della morte del re e decide di non dirlo a nessuno, onde evitare, diciamo, di diffondere il panico, e poi, diciamo, per un dubbio di coscienza o non so per quale altro motivo, lo dice la sera prima della battaglia ai generali, facendo intendere che o si vinceva, punto, non c'erano altre opzioni, e effettivamente gli va bene. Quindi voglio dire, è una battaglia, voglio dire, che ha 1000 significati, ha 1000 tensioni intellettuali, cioè una cosa, quindi capisco che magari mi distacco leggermente da Rocroi, ma parliamo di giochi politici. La cosa interessante è che appunto venuto meno Richelieu nel 42, scusate. 42 mi pare. 42. Sì. Nel 43 muore pure Luigi XIII. Chi è che regge il regno? Anna d'Austria. Anna d'Austria, che è sorella di Filippo IV di Spagna e cognata di Ferdinando III, appartenente alla famiglia Asburgo. Ora, inutile dire che quando è una situazione del genere, sia la Spagna che l'impero iniziano a dire, stappano lo champagne, certo. Stiamo tranquilli, abbiamo la Francia fuori gioco, perché abbiamo qualcuno della nostra famiglia che, diciamo, dirimerà tutto e arriveremo a una pace tranquilla. Ma non hanno fatto i conti senza l'oste. Questo oste è il successore di Richelieu, cioè Giulio Mazzarino, il cardinale Giulio Mazzarino. Tra l'altro pare che ebbe anche qualche tresca amico con la stessa Anna d'Austria. Anna d'Austria che in quel momento è ovviamente la tutrice, di fatto la reggente al trono per conto di Luigi XIV, il futuro re sole, che all'epoca appunto un bambino. Quindi ovviamente anche qua il buon Mazzarino aveva imparato dal maestro Richelieu e ovviamente disse no signori, qua si continua fino alla fine. Noi non vogliamo ritrovarci ancora una volta con un regno di Francia all'interno di una tenaglia da una parte della Spagna, dall'altra di Spagna Impero. No. Assolutamente. E si va avanti. Sì, poi appunto Mazzarino, personaggione, famiglia siciliana, lui è abruzzese, come dicevi giustamente tu, italiano in corte di Francia, si sono pettegolezzi vari su amicizia un po' troppo intensa verso la regina. Mazzarino, che comunque era il protégé di Richelieu, di una stoffa completamente diversa, era più un mascalzone porporato, diciamo, Mazzarino rispetto a Richelieu, ma comunque ci mette del suo, perché tutte quante, una buona parte degli intralci che ci sono da parte francese per appunto la conferenza di pace, per evitare che la Francia sia costretta a firmare una pace separata, o la Svezia, che è la stessa cosa, sia costretta a firmare una pace separata, li ordisce lui. Quindi comunque è l'uomo giusto nel posto giusto e soprattutto al momento giusto. Da questo momento in poi andiamo avanti anche con la slide, è una sorta di discesa nel baratro fondamentalmente per l'impero. Certo, ci sono dei colpi di coda molto interessanti, per esempio il Visconte di Turenne, l'abbiamo detto, è una sorta di comandante in capo, si era fatto le ossa in questa guerra qui, è un leader carismatico, capace, litiga col Condé naturalmente, come tutte le persone che si stimano un po' troppo, ma è fondamentalmente il capo delle forze francesi fino alla fine della guerra. C'è appunto un colpo di coda di un altro personaggio di cui non abbiamo parlato, colpevolmente non abbiamo parlato, che è Massimiano I di Baviera,
che fondamentalmente in questa fase regge qualcosa come il 70% delle truppe imperiali, cioè le truppe cosiddette imperiali sono per la maggior parte truppe messe a disposizione da Massimiliano I di Baviera, che era un ottimo amministratore, nei tempo diciamo dalla pace di Praga fino adesso aveva sistemato le finanze, aveva radunato un esercito abbastanza decente, con comandanti abbastanza decenti, e che praticamente non è che offre all'imperatore, al contrario, dice sì, guarda, io ho un sacco di uomini cattolicissimi, devoti alla causa, usali pure, però ci sono dei però, quindi Massimiliano di Baviera diventa diciamo l'alleato scomodo di Ferdinando III, che diciamo non ha truppe da contrapporre da parte di tasca sua, diciamo così, e quindi Massimiliano inizia a giocare questa partita molto pericolosa come protettore dell'impero, però vuole guadagnarci qualcosa, naturalmente ci sono inimicizie con l'imperatore, insomma tipica partita politica che se volete approfondire penso non vi basterebbe una vita, ecco, fondamentalmente. Ci sono appunto diciamo, dei momenti alti per l'impero, appunto il protagonista è Massimiliano di Baviera, conquista Friburgo, Turenne viene rinforzata dal Condé, c'è appunto una serie di battaglie che sono fondamentalmente inconcludenti, non si riesce a arrivare alla battaglia decisiva, anche perché la battaglia decisiva non è propria del 600, è una cosa da Napoleone, che se la inventa fondamentalmente Federico di Prussia e poi Napoleone fondamentalmente, quindi siamo ancora lungi dopo dalla dottrina. Andiamo avanti pure, qua siamo appunto nel 44 fondamentalmente. Dall'altro, quindi ci spostiamo anche qui, immaginando sempre questi due fronti, ci spostiamo invece al fronte svedese, quello orientale, con appunto un personaggio molto diverso di Baner, ne abbiamo parlato ampiamente, era un soldato vero fondamentalmente, un comandante vero, Torstensson. C'è una grande vittoria a Yankov contro gli imperiali, talmente diciamo eclatante che questa volta sì, Ferdinando III stavolta scappa, quindi si minaccia a Vienna, Ferdinando scappa, inizialmente a Linz, poi lui torna a Vienna ma lascia la moglie lascia la moglie a Linz per l'appunto, con appunto invece in Boemia e Moravia alcune fortezze che gli resistono, quindi come vi dicevo inizialmente è un casino, diciamo. C'è un piccolo di fatto fallimento barra un piccolo respiro in realtà per l'impero, perché in quegli anni, se non ricordo male, abbiamo però un altro piccolo attore in verità che è appunto di nuovo la Transilvania, che entra in Ungheria, sovvenzionato ovviamente dai turchi. Però il problema qual è? È che nel momento in cui i turchi iniziano ad entrare di nuovo in guerra contro Venezia, ovviamente i soldi vengono dirottati verso la guerra contro Venezia e non più verso la Transilvania e quindi l'Ungheria del fronte ungherese. Quindi di conseguenza di fatto chi era a capo della Transilvania, comunque il generale a capo della Transilvania, che se non ricordo male si chiamava Rakoczy ovviamente si ritira, quindi niente di fatto, e quindi di conseguenza diciamo quelle truppe di Ferdinando III tirano un sospiro di sollievo e possono di fatto evitare che ci fosse un'ulteriore avanzata degli svedesi e quindi di fatto abbassare un pochino il livello di tensione, anche se in realtà in maniera un pochino effimera, però di sopravvivere per qualche altro anno. Di Riccardo. Sì, che tra l'altro è un copione già visto, nel senso già nella prima fase, adesso non mi ricordo come si chiamava il Transilvano dell'epoca, però era anche questo un copione già visto, con pare un interessamento diciamo alle faccende tedesche che poi non si concretizza e quindi lascia praticamente diciamo gli svedesi con la candela in mano. All'epoca non erano gli svedesi, erano i boemi, però insomma più o meno la stessa scena. E qua siamo nel 45. In tutto questo io ricordo che si sta parlando di pace comunque, ci sono due conferenze, chiamiamole così, sono due conferenze effettivamente, una a Münster dove appunto si trovano francesi, svedesi, tedeschi naturalmente, bavaresi, danesi e
messo apostolico, spagnoli e veneziani, proprio per questo allargamento, diciamo, del conflitto, che appunto non è più un conflitto convenzionale, ragazzi, è veramente una battle royale europea. E, tra l'altro, con voi non avete una marea di casini solamente nei primi mesi per chi dovesse entrare per primo tra il Langravio di Assia oppure il Duca di Brandeburgo. Ma il messo apostolico arriva e si fa mettere un trono che ha uno scalino di 10 centimetri. Bene, è opinione dell'ambasciatore francese che questo scalino deve scendere a 5 centimetri. Tra l'altro il messo apostolico non è neanche diciamo casuale questa scelta mia. Stiamo parlando di Chigi, che era è un messo apostolico. Era il nunzio, non messo, era il nunzio apostolico di Cologna, se non ricordo male, Fabio Chigi. Sì, di un papa che è cambiato proprio in quel momento lì, perché in quel momento sale al solio pontificio Innocenzo X, che non ha un grandissimo ruolo dal punto di vista della politica estera, lasciando diciamo appunto come Chigi come plenipotenziario fondamentalmente, e lui ci metterà del suo. Tra l'altro poi c'è anche uno momentaneo strappo con la Francia, proprio perché il nuovo pontefice non è filo francese come il precedente, ma vabbè, mille cose. Quindi voi immaginatevi che noi abbiamo raccontato battaglie, cose avanzate, l'imperatore che scappa, eccetera, eccetera. Nel frattempo, questi ambasciatori in questa città, banchetti, cose. Tra l'altro, l'ambasciatore spagnolo, quando arriva a Münster, arriva con la pioggia, ma lui vuole comunque fare la sua entrata in trionfale. Quindi sono tutti quanti con l'abito di gala e i teli impermeabili. Lui fa un gesto con la mano e fa cadere dei vasi che era una bancarella libera e tutti quanti ridono. Insomma, è un disastro. Dove si guarda è comunque un disastro. Andiamo avanti. Nel frattempo abbiamo detto si continua a battagliare. Turenne riceve un'altra sconfitta a Margentheim. Fondamentalmente anche qua è un po' il contraltare di quello che era successo a Rocroi, solo che appunto i francesi si possono permettere in questa fase di perdere la fanteria, gli spagnoli all'epoca non potevano. Nuovamente il Condé, che è un po' Spider-Man, che è il Batman, anzi è il Batman dei generali francesi del 600, arriva, riscatta la situazione. C'è appunto la già citata seconda battaglia di Nördlingen, dove tra l'altro viene ucciso uno dei più capaci e in vista generale imperiale, Von Mercy. Anche qui una battaglia, diciamo, nonostante appunto il clamore, la mitologia che già si era creata intorno a Nördlingen, la prima battaglia, insomma, non si riesce ad arrivare a un passo successivo. Tra l'altro io credo anzi che si sia una sorta di doppia vendetta francese nella battaglia di Allerheim o seconda battaglia di Nördlingen, perché non solo viene vendicata la prima, cioè la sconfitta della prima battaglia, ma appunto morendo von Mercy di fatto è un po' una vendetta da parte francese, perché invece a Tuttlingen gli imperiali avevano rapito il maresciallo Rantzau, che era il maresciallo in capo, comunque capo dell'esercito francese, e l'avevano pure fatto prigioniero. Quindi chiaramente la trovo di fatto un pareggiamento di conti, probabilmente. Ecco. Sì, certo. Poi comunque è una sorta di vittoria di Pirro, naturalmente. Tra l'altro Mercy scappa Mercio, non so bene come... si chiama comunque... Franz von Mercy, o quello che Mercy, e poi ci spareranno eventualmente. E lui lo colpiscono mentre sta scappando. Comunque insomma è una cosa come sempre molto confusa e molto traumatica. E questo è il 1645. Ripeto, nel frattempo stanno andando avanti poi con negoziati. Non preoccupatevi, questi negoziati, queste ambascerie saranno poi tema della live successiva, insomma, quindi verranno approfonditi. Andiamo avanti. E appunto abbiamo un ulteriore passaggio qui. Wrangel, personaggio che appena viene introdotto adesso, ma in realtà è stato già introdotto a Luca, è il successore, diciamo così, di Torstensson, che
che si toglie dalla scena, Ma diciamo. perché era, se non ricordo male, malato di gotta, tra l'altro. Sì, ma, Stava male, ce stava male. l'avevano un po' tutte. Tra l'altro, se non ricordo male, Torstensson aveva problemi di gotta talmente forti e frequenti che lui girava in lettiga nelle battaglie. Quindi, tanto per far capire. Quindi abbiamo i due, diciamo, comandanti in capo, francese Turenne e svedese Wrangel, che finalmente, dopo anni, riescono, che era il sogno, diciamo, bagnato dei due, riescono a unire gli eserciti. E quindi finalmente possono, diciamo, avere un numero considerevole di uomini per colpire come un maglio. E Monaco viene evacuata fondamentalmente. Massimiliano I alza le mani e dice vabbè, firmiamo un trattato di pace, ed è fondamentalmente la prima pace separata, diciamo così, della guerra. Poi non è No, in una pace realtà definitiva. credo che sia la seconda, perché la prima invece fu quella della Sassonia. Brandeburgo Della alla Sassonia. Sassonia, La ok. Sassonia invece, adesso non ricordo bene la pace, con la E, la vado poi a cercare, però fu la prima pace e praticamente la Sassonia concluse la guerra qualche annetto prima e poi invece fu il turno della Baviera, tra virgolette, perché poi Sì, lo perché vediamo tra poi poco. lo vediamo, esatto, la vediamo a breve, il trattato di Ulma, in cui fondamentalmente Massimiliano I depone le armi e fondamentalmente, come abbiamo detto, Massimiliano I di Baviera è il 70% delle forze imperiali, e proprio per questa responsabilità, appunto, vediamo, abbiamo un ripensamento dell'ultimo minuto da parte del nostro Massimiliano, che decide fondamentalmente, dopo pochissimo, di sconfessare l'accordo, tornando appunto nelle braccia di Ferdinando III con un secondo trattato, quello di Pilsen. Allora, ti fermo un Sì. attimo per tornare alla questione della Sassonia. Ecco, nel 1646 vi è appunto il trattato di Eilenberg che appunto pone insomma la pace con, A quella della con la Sassonia. C'era Sassonia. Ecco. Giovanni Giorgio, c'era ancora. Sì, Ecco. beh, diciamo i personaggi ambigui come lui muoiono molto in là. È chiaro, è chiaro. E appunto poi, quindi abbiamo, ripeto, qua la discesa e la teoria del piano inclinato. Ormai fondamentalmente non c'è niente da fare se non riuscire a trovare un accordo che consenta di smobilitare l'esercito, che poi sarà uno dei grossi, veri grossi problemi, cioè smobilitare la gente che per 30 anni ha conosciuto solo quello, sia dal punto di vista professionale che sociale che emotivo. E appunto arriviamo all'ultimo anno, nel 1648, c'è un'ultima campagna, più un'operazione, si direbbe appunto con linguaggio contemporaneo, a Faccio io, Zusmarshausen. Vai. credo Vai. sia Zuschmarshausen. Perfetto. E nel frattempo i francesi appunto finiscono la partita nelle Province Unite, nei Paesi Bassi, a Lens, e appunto abbiamo poi una chiacchieratissima e discutissima, no, vabbè, è stata discussa Discutibile, molto. discutibile Ecco, anche. pace di Westfalia che pone Discussa e fine, discutibile. discutibile, pace di Westfalia che pone fine appunto a questo incubo europeo, quella che Sì, varie persone hanno tra definito l'altro, come... di fatto arrivò la notizia quando comunque sembrava che le truppe, sì, qualcosa sapevano, però insomma erano sempre un po' sul chi va là per iniziarsi a scannare nuovamente. Poi quando è arrivata la pace, insomma, finito tutto, basta, ci fermiamo qui e posiamo le armi. Tranne Spagna e Francia, E certo, loro che avevano un invece non conto... firmano la pace tra di loro e continueranno la loro guerra e le loro scaramucce fino al 1659 con Certo, la la pace dei pace dei Pirenei. Pirenei, che vedremo però nella prossima live, questa cosa che invece è molto, molto importante. Quindi, allora, direi che la fase francese finisce qui. C'è qualche domanda, ecco. Sì. Guarda un po', Claudio, perché Dumas è stato così negativo con Richelieu? Questa in realtà è una bella domanda. Proviamo a rispondere insieme. Lo dipinge non tanto come un personaggio negativo, ma molto ambiguo, cioè lo dipinge come un personaggio che effettivamente rispecchia un po' quello che è stato nella sua controparte storica, cioè
una persona che sapeva giostrarsi all'interno della corte, all'interno anche della diplomazia interna e estera, e che quindi di conseguenza doveva in qualche modo, per ragion di Stato, di fatto arrivare a un certo obiettivo. Credo sinceramente che Richelieu però fa anche parte un po' di quello che è l'antico regime. Dumas siamo già oltremodo nella seconda metà, se non ricordo, anni 40, seconda metà dell'Ottocento, quando scrisse I Tre Moschettieri. Vado a memoria, potrei sbagliarmi. E quindi di conseguenza, diciamo, non c'è una bella vista, come si suol dire, specialmente dopo il 48 dell'antico regime, ecco. Diciamo così. Nonostante il periodo della restaurazione, che però fu fallimentare da un certo punto di vista. Quindi, sì, secondo me, io riassumendo direi che Richelieu è tipo Andreotti, nel senso si può dire che è un personaggio senza macchie e senza paura? Assolutamente no. È stato determinante per la politica italiana di tutta la Prima Repubblica? Assolutamente sì, e questo naturalmente comporta che il personaggio venga trattato come può. Già in vita, tra l'altro, Richelieu Richelieu non è mai stato amato come personaggio, però comunque aveva un'aura di autorità, ma anche di autorevolezza, che anche i parigini comunque li riconoscono, anche se lo temono. Ecco, è più, diciamo, terrore, quest'aura di rispetto, un personaggio veramente molto complesso che naturalmente non può attirare le simpatie di un intellettuale come Dumas, appunto. Poi, come diceva anche Luca, di un tempo completamente diverso, insomma, nel senso, anche un po' Richelieu tuttora è un personaggio che noi associamo all'eminenza grigia, quindi alle cose fatte sotto banco, alle cose nascoste, alle cose anche, insomma, naturalmente, come posso dire, adesso non viene il termine, però insomma... credo sia un personaggio molto machiavellico. Esatto, insomma, quindi naturalmente il volto, diciamo, della politica, quello un po' più spiacevole, ma anche forse quello più necessario, no? Insomma, quindi per questo penso. Sì, infatti, mi viene anche in mente, di fatto poi I Tre Moschettieri fu il primo di una trilogia inerente ai Tre Moschettieri, dove tra l'altro le controparti storiche esistono pressoché tutte, cioè nel senso compreso D'Artagnan. La cosa che però è interessante del periodo che stiamo trattando è che in realtà già dalla fine del 500, ma specialmente nel 600, non ha tanto così tanto importanza politica il re, quanto quelli che, vabbè, in Spagna vengono chiamati validos, ma noi fondamentalmente chiameremo i prediletti, ok? Cioè i primi ministri, quindi Richelieu in Francia e poi Mazzarino, fino a che poi non raggiungerà la maggiore età il Re Sole e farà quello che farà, e su questo recuperatevi la live con Bruno Mugnai. Se vogliamo dire appunto in Spagna abbiamo Olivares, in Inghilterra abbiamo Buckingham, quindi insomma sono tutti personaggi che ovviamente agivano molto all'interno della corte, specialmente da un punto di vista politico. Quindi non lo so, cioè, forse Richelieu anche perché era comunque un appartenente alla Chiesa di Roma, evidentemente non stava molto simpatico forse a Dumas. Altra domanda ci arriva da Chiara: chi era il migliore tra il Grand Condé e Turenne come generale? È una bella gara in realtà. Entrambi hanno due carriere abbastanza importanti, insomma, poi anche lì bisogna misurare con che parametro è che si misura, naturalmente, se uno è meglio e l'altro. Penso che, diciamo, quello che abbia avuto più fama, anche poi per motivi politici, poi lui, il Condé, fa uno scherzetto della Fronda tra poco, diciamo. Esatto. Così, esatto.
una spina sul fianco della monarchia, quindi da Sì, paladino. che però verrà risolta in qualche modo, ma su questo ovviamente Tutto in riguardatevi la live. prescrizione, tutto in Sì. prescrizione. Sì. Quindi io così su due piedi direi il Condé, ma perché è più famoso, poi in realtà bisognerebbe vedere veramente 1000 battaglie, 1000 cose, e anche con quello forse non avremo una risposta, diciamo, soddisfacente. Quindi, ma c'è un'altra cosa che forse abbiamo dimenticato, ed è giusto qua ricordarla, è che nell'ultima di fatto battaglia di questa fase e di questa guerra, cioè Zusmarshausen, c'è un altro personaggio che tra l'altro ho trattato io non solo qui nelle live ma anche da Gioele nella biblioteca di Alessandra nella sua serie Clash of Generals, che è appunto Raimondo Montecuccoli, che qua è ovviamente dal lato imperiale e anche qua si fa bene le ossa per la sua carriera militare. E poi ovviamente la fama verrà ovviamente dopo con la battaglia del fiume Rab o San Gottardo, che dir si voglia, e che ovviamente avrà un certo peso per la difesa specialmente di Vienna dalla futura invasione, tentativo perlomeno di invasione ottomana del 1683. Quindi insomma ritornano alla fine in questa guerra tantissimi personaggi che si ritrovano successivamente. Quelli invece diciamo più famosi tra molte virgolette erano già probabilmente stati eliminati nella fase precedente, in quella svedese, e quindi pochi furono i superstiti in questa fase francese, tant'è che ecco perché proprio anche nella manualistica nella fase francese non si ricorda veramente tanto, non si riporta veramente tanto, se non appunto Rocroi e fine della questione, e i personaggi a malapena che vengono citati sulla manualistica in merito a questa fase. Quindi ripeto, non è per demonizzare la manualistica, ma è per segnalare che vi sono appunto, che c'è altro, diciamo. No, sì, che ci sono magari qualche lacuna che forse converrebbe, ecco, magari riempire, non in maniera specifica, però insomma almeno un'infarinatura totale sarebbe giusto darla. Detto questo, io ovviamente ringrazio voi che ci avete seguito fin qui, e ovviamente te Riccardo, iscrivetevi al canale Accademia dei Pugni perché a loro serve, e iscrivetevi anche al mio canale, mettete like a questa live, condividetela, commentate, mi raccomando, e state a guardarla anche dopo, insomma, che chiuderemo. Perché purtroppo l'algoritmo diciamo non sta premiando molti canali storici, tra cui anche il mio, quindi insomma questo ovviamente ci aiuta molto, dico per me, ma dico ovviamente anche per te Riccardo, per no, ma c'è almeno una decina di visual a testa, grazie. Ecco, ma anche un po' di più facciamo. Okay, no. Sì, proprio visto che è estate, dici dai. Esatto, cioè quindi per voi è veramente un piccolo gesto, per noi ovviamente ci supporta specialmente per continuare quest'opera buona, diciamo così, della divulgazione storica qui su YouTube, sperando che non ti cadano cose. No, Riccardo. figurati. Allora, detto questo, noi ci rivediamo a questo punto a una prossima live, che sarà a questo punto a luglio. Se non ci sono altre live nel mezzo, direi che si va direttamente all'ultima live che concluderà questa serie, che è stata veramente tosta, nel senso che è iniziata a febbraio e a luglio volgerà al termine, cioè analizzeremo un po' tutte le paci da quelle di Vestfalia a quella dei Pirenei, e tutte appunto le fasi anche da un punto di vista diplomatico che riguardano appunto quest'ultima parte estremamente importante della guerra, nonché anche la nascita di fatto di quello che è il diritto internazionale. Quindi sì, una robetta così, diciamo. Sì, quindi ecco, sì, sarebbe il caso. Ovviamente l'ospite sarà Bruno Mugnai, quindi gradito ritorno qui a Paresia. Quindi a questo punto io di nuovo ringrazio te Riccardo e ringrazio voi, ci vediamo alla prossima live, ancora qui su Paresia. Ciao a tutti, ciao Riccardo. Ciao.